Preghiera a San Gaetano da Tiene. Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O glorioso San Gaetano, voi che pensando ai peccati del mondo, ne provaste tanto dolore sino a morirne, impetratemi dal Signore il dolore delle mie colpe e la grazia di non ricadervi mai più. E poiché voi siete chiamato il Santo della Provvidenza, il Tesoriere delle Grazie, il Consolatore di ogni afflitto, provvedetemi, assistetemi e consolatemi in ogni mia necessità. Ma principalmente difendetemi dal peccato, affinché vivendo sempre della Divina Amicizia, possa un giorno venire a godere con voi nel cielo. Ve lo chiedo per amore di Gesù e Maria. Grazie a tutti.